Abbiamo messo questa base perché pian pianino senza che ve ne accorgiate questo suono vi sintonizza su dei livelli che vi permetteranno di aprirvi alla sensibilità Questo è Barber, musica, senti Perché adesso vi leggo le parole di una donna Le parole di una donna innamorata Avete presente quando c'è qualcuno dietro nella stanza? E sentite la presenza Ci sono delle persone così sensibili che la persona che amano la sentono se quella persona viene nella città Tu sei di Bologna, sei innamorata di uno di Milano Quello di Milano viene a Bologna e tu a Bologna dici Cazzo è qua in giro, forse perché non si lava uno potrà pensare Ma sentite la meraviglia di queste parole di questa donna innamorata Devi essere arrivato in città Lo vedo chiaramente Tutte le case mi stanno sorridendo Hanno capito che ti amo Devi essere arrivato in città Lo vedo dagli alberi del parco Hanno foglie vibranti Ricevono baci dal sole e dal vento Devi essere arrivato in città Perciò questa gioia incredibile Dalla luce e dall'aria Dalle barche a vela nella brezza Tutto è diverso oggi Quel che ieri era una lunga serie di case grigie Oggi è dipinta Di oro e porpora dal tramonto del sole Quella che ieri era gente qualunque che andava all'autobus o all'auto Oggi sono persone con una vita dentro Ciò che ieri era traffico e frastuono Oggi è il battito del cuore della città Quello grande che fa muovere tutto In breve Tu devi essere arrivato in città